Martedì 12 maggio 2020, io sono Dario Colombo. Io sono Chiara Lupi e questo è il Buongiorno Soldi Management. Decreto rilancio verso l'approvazione, ma il governo è diviso. Ora la questione sono i migranti e l'accordo sui migranti salta. Il Premier sta facendo asse con PD e Italia Viva per tenere la regolarizzazione dentro il decreto rilancio. C'è un allarme importante su questo tema da parte degli agricoltori, perché senza gli stagionali non avremo più frutta e verdura. Il tema riguarda appunto i migranti, perché un terzo dei braccianti impiegati proviene dai paesi dell'Africa. Buongiorno a tutti e buongiorno anche a Chiara Lupi. Buongiorno a tutti. Allora, iniziamo a guardare sulle misure anticrisi. Questo decreto abbiamo capito che è stato ribattezzato rilancio, vale 55 miliardi di euro e dovrebbe essere in programma oggi il Consiglio dei Ministri per definire tutti i dettagli e quindi vararlo. Ricordiamo che solo il turismo in 6 mesi ha perso 40 miliardi, è a rischio tracollo. L'allarme dell'Istat di ieri riguarda l'industria, perché la produzione in Italia è crollata del 28% a marzo e gli analisti si aspettavano un crollo del 20%, quindi una preoccupazione davvero importante su questo aspetto. Ci sono varie misure nel decreto rilancio, tra cui il taglio di IRAP e IMU, assunzioni per la scuola e il problema è che sul maxi decreto non tornano i conti. Però iniziamo dall'industria e dal crollo della produzione. Sì, il crollo della produzione è stato del 28,4% appunto a marzo rispetto al mese precedente. I primi effetti appunto del virus sono anche peggiori delle attese. La frenata a marzo è legata a due aspetti: da un lato il rallentamento della domanda internazionale e dall'altro, a partire appunto dal 25 di marzo, il blocco di una parte sostanziale delle attività manifatturiere, il lockdown ad esclusione di un gruppo chiuso di codici, un gruppo ristretto di codici Ateco. L'impatto maggiore per la produzione riguarda i beni di consumo durevoli come le auto, che presentano valori dimezzati rispetto al 2019, ma anche tutto il comparto di alimentari e bevande contengono il calo rispettivamente al 6,5% e al 9,1%. Ricordiamo che naturalmente il lockdown ha costretto le persone in casa, ma tutto il comparto della ristorazione, dell'oreca e del turismo chiaramente è fermo. I danni ingenti anche per il settore tessile, abbigliamento, mezzi di trasporto, dove la produzione è più che dimezzata. Ricordiamo che la Germania ha registrato un calo a marzo del 9,2% rispetto al mese precedente, la Francia il 16,2%, quindi dati certamente molto preoccupanti, ma non certo ai livelli dell'Italia. Quindi il Centro Studi Confindustria stima un calo a doppia cifra rispetto allo stesso periodo del 2019, quindi sono dati estremamente preoccupanti. Vedremo cosa ci racconteranno i dati di aprile. Ecco, diamo uno sguardo invece all'Unione Europea, cosa sta succedendo in Europa. Dall'UE sul tema MES dovrebbe arrivare a breve l'ok del governo sul finanziamento che verrà concesso in rate da 5,5 miliardi al mese. I tassi di interesse saranno di poco superiori allo 0,1% e il rimborso dovrà avvenire in 10 anni. C'è un'unica condizione: che si potranno usare questi soldi per le spese sanitarie dirette e indirette. Nel frattempo a Bruxelles si continua a lavorare al Recovery Fund. La proposta del fondo per la ripresa sarà presentata probabilmente al termine della prossima settimana. C'è un problema di liquidità e di velocità negli aiuti, perché è vero che si parla di un decreto che vale 55 miliardi di euro, però per esempio Giovanni Zoppas, che è la di Telios, lancia l'allarme sul tema burocrazia. In Francia e Germania dice i fondi statali ci sono, l'Italia invece è troppo lenta, e la nostra azienda, riferendosi alla sua realtà, dice che tra le 1000 interpretazioni del decreto l'azienda è bloccata dalla burocrazia. Ecco, adesso magari vediamo quali sono le misure allo studio e il nuovo pacchetto del Mise, che dovrebbe consentire il più rapido rilancio del nostro settore produttivo.
Sì, questo ce l'auguriamo. Il piano Impresa 4.0 torna in discussione, è stato già ribattezzato dal Ministro dello Sviluppo Economico Transizione 4.0. Ricordiamo che la vecchia coppia di incentivi costituita dal superammortamento, cioè l'acquisto dei beni strumentali, e dall'iperammortamento, i beni per la digitalizzazione, è stata sostituita da un unico credito d'imposta con aliquote differenziate. Lo schema di riforma prevede innanzitutto una proroga del piano, saranno agevolabili gli investimenti effettuati entro il 2022, mentre oggi sono coperti solo quelli del 2020, con coda per le consegne fino alla metà del 2021 nel caso di un acconto pari ad almeno il 20%. Salirebbe dal 6 al 10% il credito d'imposta per i beni strumentali tradizionali ex superammortamento, con un ulteriore incremento del 15% se le spese vengono effettuate per dispositivi tecnologici funzionali a favorire lo smart working. Il tetto di investimento resterebbe fissato a 2 milioni. È più consistente l'intervento sul credito d'imposta per gli investimenti in ricerca. In questo caso si prevede l'innalzamento dal 12 al 20% del bonus riservato alle attività di ricerca fondamentale, industriale e sviluppo sperimentale, con un passaggio del tetto di spesa ammissibile da 3 a 5 milioni. C'è da dire che c'è una stretta sui controlli, quindi si profila un obbligo di certificazione dei costi sostenuti, quindi costi che devono essere asseverati e quindi è necessario riconducibile effettivamente le spese alle spese effettivamente sostenute per gli investimenti in 4.0. Veniamo alle tensioni sociali, perché il quotidiano La Stampa con una ricerca dice che il virus alimenta le paure degli italiani e lancia l'allarme, cioè la crisi farà scoppiare rivolte al nord. Gli effetti del lockdown sono purtroppo noti, abbiamo parlato in altre occasioni delle violenze sulle donne che sono aumentate. Telefono Azzurro denuncia però che le violenze sui bambini sono cresciute del 20%. Ci sono state segnalazioni di violenze, sexting, tentativi di suicidio e autolesionismo. Purtroppo nei decreti che anche sul tema dell'economia, del rilancio delle imprese stanno un po' zoppicando, ma in questi decreti non c'è nessuna attenzione per il gioco, la socialità, e sappiamo che il tema delle scuole è assolutamente all'ordine del giorno. In Italia ricordo che sono 2 milioni i minori che sono a rischio povertà assoluta, secondo i dati di Save the Children, e sono 46.000 le persone che vivono in quartieri difficili con il rischio dell'esclusione dalla didattica online. Sulla riapertura delle scuole c'è una lunga riflessione per decidere di riaprirle. Secondo l'OMS i governi dovrebbero valutare soprattutto la capacità degli istituti di mantenere le misure di prevenzione e di controllo dell'infezione. A proposito di difficoltà e di ripresa più dura, il sud, però se il nord se la passa male, il sud se la passa peggio. Sì, certo, l'emergenza sanitaria naturalmente ha interessato maggiormente la parte settentrionale del paese, ma il mezzogiorno, che non si è mai del tutto risollevato dalla crisi del 2008, rischia di accusare una maggiore debolezza in una fase di ripresa. Se guardiamo ai costi di questa emergenza sanitaria, la media pro capite parla di circa 1.000 euro nelle regioni settentrionali, 951 in quelle centrali e 473 nelle regioni del sud. Si tratta di una crisi senza precedenti, che naturalmente sta portando a galla delle vulnerabilità che erano già presenti nel nostro paese, ma adesso tornano a galla in maniera prepotente. Il rischio di default delle imprese del mezzogiorno cresce e ci sono tinte fosche anche per quel che riguarda le prospettive dell'occupazione in un mercato del lavoro, quello del sud, che presenta maggiori fragilità e precarietà. Per uscire dall'impasse bisognerebbe superare il tradizionale dualismo territoriale nord-sud. Questo è quello che si augura il presidente dello SNIMEZ, il Centro per lo Studio dello Sviluppo del Mezzogiorno, Adriano Giannola. Certo è che nessuna regione sarà in grado di recuperare i livelli di fatturato pre-Covid nel 2021,
2021, e questo naturalmente getta delle ombre sullo sviluppo del nostro mezzogiorno e sulla sostenibilità delle sue imprese. Da qualche giorno sulla stampa, anche italiana, tiene banco il caso Argentina. Perché e cosa ci lega all'Argentina? L'Argentina sta affrontando in questi giorni la scadenza del termine per ristrutturare il debito, stiamo parlando di 69 miliardi, l'Argentina sta andando verso il suo nono default e appunto cosa lega l'Argentina all'Italia? La dipendenza dal debito pubblico, anche se in Argentina il debito è al 90% del PIL, noi siamo ben oltre il 100%. E così in Argentina hanno deciso che all'Università di Buenos Aires fosse tempo di allestire un museo del debito estero. È una tappa obbligata per gli studenti di economia e i curatori dicono l'aumento del debito viene sempre presentato come la medicina, ma è chiaro che l'indebitamento è la causa poi della malattia perenne, tant'è vero che tutti i governi ricorrono adesso, poi sono obbligati a risolvere la questione, per esempio tagliando la spesa sociale per pagarlo, e questo poi genera un aggravamento della situazione. Quindi l'Italia sta studiando anche misure che vanno proprio nella direzione dell'aumento del debito. Attenzione, perché noi non siamo nelle condizioni argentina, ovviamente ci separano profonde differenze, però non possiamo solo ragionare come nella direzione dell'aumento del debito. L'ultima nota che volevo condividere è che oggi è la giornata mondiale dell'infermiere. Il 12 maggio è l'anniversario della nascita della donna che è riconosciuta come la fondatrice dell'assistenza infermieristica moderna. Era nata nel 1820 a Firenze ed è considerata come la prima infermiera moderna. Chi sono gli infermieri oggi in Italia? Sono 450.000 quelli iscritti all'ordine professionale, che è il più grande d'Italia, e sono all'incirca 390.000 quelli operativi, e il 77% sono donne. Purtroppo nella lotta al Covid hanno dovuto pagare un prezzo molto alto, perché sono stati contagiati in 12.000 e circa 40 ne sono morti. Ne mancano ancora 50.000 per far fronte alle necessità sanitarie del nostro paese, non solo legate al Covid. Quindi sappiamo che il decreto che è allo studio, che dovrebbe essere approvato, decreto rilancio in questi giorni, prevede appunto un investimento importante anche in sanità. Non dobbiamo dimenticarci che per ripartire in sicurezza ci vuole anche una nuova organizzazione sanitaria da nord a sud per tutto il nostro paese. Io vi ringrazio, vi do appuntamento a domani e vi auguro buona giornata.